rosa black perfumella è una rosa molto simile alla baccara ma con una nota di profumo in più a partire dalla primavera fino alle prime gelate produce delle rose quasi nere che rilasciano un profumo intenso floreale e fruttato i circa 60 70 petali sono disposti raffinatamente intorno al cuore tubinato il colore ricco e profumo rosso rubino tende al viola e vellutato sembra quasi nero